Amori segreti, terre di spine, sembra una bella storia. Eleonora, ce la puoi leggere? Certo, vieni al nostro Kamishibari. C'era una volta una bella fanciulla di nome Matilda. La mamma più non aveva e solo il papà le rimaneva. Uomo ricco e potente in tutto il regno, solo il re di lui era degno. Giorno però anche lui si ammalò, così Matilda sola restò, unica erede di ricchezze che a molti facevano gola. Le dobbiamo trovare e al più presto, prima che la giovinezza voli via. Matilda, di andare alla ricerca di marito, proprio non ne voleva sapere. A lei piaceva a casa rimanere. Aiutava Marchino, il figlio del contadino. Marchino non sembrava proprio a suo padre contadino. Era alto, bello e forte come un leone. Di nascosto amava Matilda, ma suo padre gli diceva sempre: «Lascia stare, Sommaro, tu non sei degno di lei!» «Buongiorno, cara nipote! Presto, prepara le tue cose! Verrai con me in città! Lì finalmente farai conoscenze e frequenterai dei giovanotti del tuo rango!» Tanti anni felice, come farò a dirlo a Marchino? Mi spezza il cuore lasciarlo. Purtroppo per Matilda il destino aveva in serbo ben altre sofferenze. Infatti la zia le aveva già trovato marito, un ricco, vecchio, gentiluomo, già stato sposato 5 volte e sempre rimasto vedovo. «Ehi tu, vacci piano, mi devi ancora un sacco di soldi!» «Non ti preoccupare, tra qualche giorno pagherò tutti i miei denti! Sto per diventare ricco! Mi sposo per la sesta volta con una giovane religiera!» «Certo che Sir John era proprio malvagio!» «Malvagio io? Super malvagio direi!»